Il burattino è come un seme piantato giù nella terra, che poi spacca la crosta e viene fuori come un albero, anzi, come una crappa di legno. Pi, pi, pi. Fuori c'è la guerra. Pi, pi, pi. Cadono le bombe sui paesi vicini. Pi, pi, pi. E Benedetto Ravasio al fabalai giuppì. Non li avevo mai visti io prima, né? I burattini. Mi sono appassionata così, non lo so nemmeno io. Li ho amati subito. Guarda che belle facce, ho pensato. Ma tanto bella è una più bella dell'altra. Che storia! Ma pardesca la comedia. Romeo e Giulietta di Forner. Adegà, che citazione colta che mi picchia fuori la domenica. Pitur, su nadur e atur, io te ci ti disgraziaci. Traduzione con la cultura romangi. Ma mia conchè la lena è benedetto. Le bruta. Fammi nessuna diversa, dai. Fammi su una bella colombina. Come una colombina, Pina. C'è la tradizione da rispettare. Ah, mi interessa Negota della tradizione. Che tanto prima di me le donne non potevano neanche stare in baracca. E' improvvisare, è bellissimo. Un ascolto cieco perché non lo vedi il pubblico. Allora le orecchie devono farsi fini per sentire il respiro delle persone. E se sei bravo, lo puoi anche cambiare quel respiro. Strano mestiere il nostro, con gli occhi chiusi, come sonnambuli. Ti devi affidare. E in due è più facile. In teatro e nella vita. Ma che fatica, eh? Che bella fatica.